bravo perfetto ok manuele in volo decollo perfetto controllo perfetto e tirala un po' vai ok Emanuele in volo e un po' di sinistro tira frena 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 e vai è sinistra andiamo un po' a sinistra subito un po' l'ateraggio non mi interessa però il problema è di farlo e mi deve dare fastidio anche durante la guida tira bene frena un po' e corri ok Sonia in volo cominciamo a virare ok vai molto dolce ok vai corri corri frena un po' ok direzione bravissimo Edoardo dritto in atterraggio bloccala bloccala fermate buono su le mani su le mani bello del cattiveria perfetto perfetto nodo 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 fermate fermo braccia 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 ancora molla le bretelle frena al destro un po' di destro un po' di destro ancora su le mani su frena troppo destro ancora e stop e si volata un po' di Fabio, Sonia è in volo. Su, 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 ancora, ancora, morale, corri, corri! Non cederti subito! Fabio, l'appena decollato, Claudio, Claudio un po' lì su, mi troverà, ok, dov'altro, vai! Bene, su, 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 ok, frenala, frenala, sui freni e corri! Bravo! Su, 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 ok, frenala, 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 avanti e corri! Grazie a tutti!